Il Consiglio dei Ministri ha ritirato il ricorso alla Corte Costituzionale contro la delibera della Giunta regionale che indice per il 30 settembre il referendum sulla separazione tra Venezia e Mestre. La decisione è stata presa su proposta del Presidente del Consiglio Giuseppe Conte. Il governo mantiene così la promessa formulata in campagna elettorale da Matteo Salvini, dopo le polemiche seguite al nuovo ricorso contro la consultazione presentato al TAR dallo stesso esecutivo e che il governatore Luca Zaia spiegava così. Il tema dell'impugnativa è un tema che si trascina da mesi, per cui già il vecchio governo le aveva annunciate, quindi immagino che ci siano le carte che hanno proceduto a prescindere dalla politica. La politica alla fine è intervenuta. Con il ritiro del ricorso, spiega il ministro per la democrazia diretta Riccardo Fraccaro, è stato riconosciuto il diritto dei cittadini di Venezia e Mestre di esprimersi sul riassetto amministrativo del loro territorio. L'orientamento del governo è infatti quello di non interferire in scelte locali legittime da parte delle popolazioni interessate. Prendiamo assolutamente in modo positivo la volontà del governo di dare finalmente spazio alle popolazioni interessate e al referendum. È quello che vogliamo fare anche noi. Il referendum proprio in quest'ottica va nella direzione di dare spazio ai cittadini, renderli più vicini al governo civico, fare in modo che non ci sia più un governo del comune semplicemente burocratico, ma dare spazio alla realtà dei cittadini. La strada verso il voto il 30 settembre appare quindi in discesa, ma ancora non sicura al 100%. Sulla consultazione continua a pendere il ricorso presentato al TAR da Comune di Venezia e Città Metropolitana. Ma la decisione del governo, sostengono gli autonomisti, avrà effetti positivi anche su questo procedimento. Non avevamo paura che la Corte Costituzionale ci desse torto, ma semplicemente il governo ha evitato l'ingorgo giudiziario. Ci sarebbero create una sentenza del TAR che attendeva la sentenza della Corte e una sentenza della Corte che attendeva la sentenza del TAR. Tutto questo si è evitato, possiamo partire con la campagna elettorale per il referendum del 30 settembre. Vogliamo veramente modificare le cose, salvare Mestre e Venezia.